sono le quattro e mezza sto da solo in strada cazzo in partenza per una battuta di pesca andiamoci a divertire un po' bella esperienza a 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